Ogni città ha la sua voce, il suo battito. Qual è il suono di Modena? Questi ragazzi sono in ascolto, nelle piazze, fra le sale dei musei, dentro le celle frigorifere. Freno a mano. La loro è una caccia senza quartiere, al mormorio, al flebile rumore, al fruscio. Nel dettaglio c'è la bellezza dei suoni. Per conoscere una città, è cosa risaputa, la si guarda. Vi siete mai chiesti se invece la si può ascoltare? Si può conoscere una città ascoltandola? Il senso prevalente per gli esseri umani è l'occhio, ma il suono è ovunque. Gli occhi li possiamo chiudere e riposarci, le orecchie mai. Ma come si ascoltano una strada o una piazza? Bisognerebbe innanzitutto fermarsi e cominciare a prestare attenzione chiudendo gli occhi a quello che ci circonda. Scopriremmo un sacco di suoni a cui non siamo abituati. Ci sono rumori nascosti talmente flebili che per sentirli c'è bisogno di concentrazione, silenzio e qualche microfono. L'aceto balsamico tradizionale, per esempio, ha la sua voce. L'aceto ha una grande voce. All'interno dei nostri barili noi sentiamo sicuramente un cuore che batte, il cuore della passione, il cuore della tradizione. Ci sono rumori che arrivano da lontano, dall'infanzia e dalle cucine delle nonne. Il tortellino è sicuramente per eccellenza il piatto del ricordo, cioè il ricordo di quando eravamo bambini. È un rumore che fa rilasciare endorfine, ti fa sentire bene, ti fa sentire al sicuro, ti fa sentire a casa. Questi signori affermano che la musica è ovunque, soprattutto tra i pistoni di un motore. Un 12 cilindri che gira sui 15.000 giri ti fa venire in mente un violino. Un 6 turbo ti fa venire in mente una batteria. C'è una città da scoprire. Si può fare in modo diverso, facendo attenzione al dettaglio e predisponendosi all'ascolto. Questa città è un'orchestra di strumenti. Che lo spettacolo abbia inizio.